Monastere Santa Chiara, mi corazón se oscurece. El tango, un pensamiento triste che se baila, diceva Enrique Santos Discepolo. Discepolo, sì, di cognome italiano, anzi napoletano. I suoi genitori napoletani, proprio nati qui e poi emigrati nella città di Buenos Aires, in questo porto dove non poteva che nascere qualcosa di bello. È un porto che ha accolto insomma, tante culture per poi farne nascere una cultura musicale che ha dato identità a noi argentini. Verso la fine del 1800 sbarcano nei porti sudamericani del Rio della Plata ondate di emigranti, in maggior parte uomini, italiani, spagnoli, francesi, inglesi, tutti in cerca di una nuova vita. Sono anche gli anni dell'incremento demografico dell'Argentina, in buona parte dovuto proprio alla massiccia immigrazione. È in questo contesto che nasce il tango, un ballo di origini popolari associato inizialmente ad ambienti degradati della società. Lo sbarco a Parigi di quello che nel frattempo era divenuto un vero e proprio fenomeno culturale fatto di musica, lirica e danza decreta anni dopo il successo del tango anche nella stessa Buenos Aires, con la voce proprio di un emigrante francese, Charles Romuald Gardel, in arte Carlos Gardel, quella stessa voce che nel 2003 diviene grazie all'UNESCO Patrimonio Culturale dell'Umanità. Lasciamo il tallone alzato. Una storia intrigante quella del tango, così come il fascino di una danza che ancora oggi coinvolge un numero sempre più crescente di persone. Di tango ci si ammala e lo si scopre dopo le prime lezioni. Tutti sappiamo che il tango è una danza popolare e sociale e sicuramente è nato come un gioco, non tutti stavano in grado di giocare. E aveva sicuramente gente che osservava il gioco di chi potevano ballare di quella maniera e hanno riuscito a isolare gruppi di movimenti che dopo hanno potuto ripetere. Noi possiamo pensare il tango come un linguaggio. La tecnica e la fantasia o la creatività sono elementi complementari. Il tango ha il suo proprio linguaggio e va insegnato e va imparato per dopo poter essere libero di esprimersi. Spesso il tango è visto come un ballo maschilista in cui l'uomo ha il dominio sulla donna, ma in realtà questa è una deformazione che in alcuni contesti ha avuto il tango, in cui l'uomo deve essere rude, macho. In realtà il tango nasce come una possibilità di poter comunicare e giocare con l'altro sesso nel perfetto rispetto l'uno dell'altro, in sintonia ed armonia. Il tango nasce come un gioco di sguardi, la classica mirada che l'uomo fa alla donna, la donna risponde con uno sguardo e poi ci può essere un cabeseo, cioè un accenno, un movimento della testa con il quale sia l'uomo che la donna accettano di incontrarsi per ballare. Il tango comincia a casa, quando ci si prepara, quando si sceglie l'abito da indossare, le scarpe, quando ci si mette il profumo, ed è un rituale che poi continua quando si arriva in milonga. Tutto il nostro corpo è interessato nel momento della danza, nessun elemento viene estraniato, la concentrazione è così elevata e così forte l'uno sull'altro che tutti i nostri sensi appunto entrano in questo gioco. È per questo che il tango è sensuale. Tu sei una cosa grande per me, una cosa che mi fa innamorare, una cosa che se tu guarda a me ne muoro così guardando a te. Sentire le pulsazioni di Tu sei una cosa grande nel vestito del tango ci fa pensare, credo di non dirlo io, ma solo nell'ascolto, di avere quasi una stessa fonte di ispirazione. Questo connubio, questo legame secondo me indissolubile che c'è tra l'italianità e la cultura argentina, il tango, e il vestito di tango nella vostra meravigliosa cultura, nella vostra meravigliosa musica italiana.